I miliardari ci hanno rotto il cazzo, scaricateli Pantera, scaricateli Iron Maiden, comprate Vision Divine, comprate tutti i gruppi italiani, comprate i Sadist, i Fight 3, Pino Scotto dopo se volete venire, strozzi, tanto ve lo siete scaricato, pezzi di merda. Ma tutti gli altri della zona qua, dove sono andati? A puttani sono andati. C'è Gerardo che tutti gli anni si fa un culo così per organizzare. Quando tornate a casa ai vostri amici, ditegli che ha detto Pino Scotto, siete una massa di froci del cazzo. Vai Pino!